Il mio nome è Vincenzo Lega, io ho operato nel Mulino Scodellino in qualità di tecnico progettista del restauro dell'immobile. Quando fui incaricato di questo tipo di operazione venni in contatto con una realtà curiosa che è quella della comunità della parrocchia dove è incluso il Mulino Scodellino e mi resi conto che c'era una comunità fortemente identificata con la costruzione architettonica. Entusiasti, loro vollero a tutti i costi iniziare questo tipo di lavoro sollecitando l'amministrazione. Io mi ritrovai di fronte a un edificio che aveva dei problemi strutturali ma sicuramente un fascino particolare dovuto alla storia e alla sovrapposizione di tante epoche successive di costruzione che vanno dalla più antica, di cui rimangono delle tracce qui nell'angolo, a interventi di inizio Novecento. Io avevo fatto già interventi simili a Faenza nel recupero del Circolo degli Artisti, dove c'era un vecchio stallatico e facemmo una galleria, e quello del Mulino Spadoni che fu fatto in contemporanea a questo recupero qui, che era un vecchio allevamento di bacchi da seta trasformato in locale e ristorante. Il problema che è nato nell'affrontare questo tipo di lavoro era quello di garantire comunque una sicurezza statica, ma al contempo non modificare quello che erano le caratteristiche più affascinanti dello spazio. Quindi sostanzialmente sono stati fatti dei restauri delle murature, del tetto, senza alterare minimamente quello che erano le erditure strutturali. In un caso, tipo il loggiato qui sotto, fu inserito un solaio realizzato con delle travi di acciaio nascoste sotto il pavimento, per cui non si vede ma garantisce il sostegno della stanza superiore. La cucina per esempio fu restaurata da un tecnico restauratore specializzato, cioè l'intonaco e il colore azzurro furono letteralmente restaurati come fossero un affresco. Tanti ripetevano perché non lo dipinge, perché si alterava tutto a quel punto, quindi l'unica maniera per mantenere questa immagine era quella di conservare quello che c'era.